Ok, non lo faccio. Allora, prima notte. Perché ti giusto le palle? No, che cazzo. Mi ha giusto stronti io di andare in giro? Vabbè, che è bene, vabbè. Vabbè, e poi deve essere che la prima notte non c'è nessuno. C'è da qua sette giochi. Vabbè, che si fa? C'è il volumbole. Vabbè, che cazzo. Salve. Vabbè, avevo capito che non la prima notte non c'è nessuno. Ok, sono ancora le 1. Mi sto scontro avertendo le palle. Oh. Non mi piace Che la batteria Se stia andando già Affanculo che sono ancora le 1. Vabbè, non facciamo niente. Non c'è un cazzo da fare. C'è un cazzo da fare. Il mio figlio è un po' qua, ti deve dire una cosa a pagare Sede in giro trovi, fortissimo, che cazzo ti posso? Vabbè, qua Sì ma, io mi sto leggermente rompendo Oh, pezzo di merda Che è, alle due di notte comincia il casino? Eh, siete stronza allora Sì ma questo vuol dire che... No no no, dov'è? No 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 No, ok Sì Pezzente, schifoso Sì eh Dai Dai che sono sole tre Non rompere il ca... Batterie di merda Le batterie prese dal negozio di Gianvito Quello che vende tutte le cose daroccate, Dio No Vabbè Non c'è nessuno quindi utile che metta a fa così Però stesso rimane che rompe... Oh, che è che... Sento passi, sento passi, sento cose che non voglio sentire Io che già pensavo che l'unica cosa da cui dovevo preoccuparmi erano solo... Con la musica... Eh oh... No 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 mi piace eh... Non mi piace eh... Non mi piace... Oh... Sono le... Spicciati... Che... Io... Io... Volete una fetta di culo? Non so volete una fetta di culo? Vedete che io non ve la... Nooo... Nooo... Pezzi di merda c'è una tacc... C'è una tacc... Pezzi di merda... C'è una tacc... C'è una tacc... C'è una tacc... C'è una tacc... C'è una prima notte... Si comincia in modo favoloso... Ti stanchi dalle palle... Ti levi... Ti levi... Oh... No, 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 sole 4, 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 no, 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 no po' 3,4 schiaffi che devono avere qui 4 4 4 ce chendsa annaldata roma nascendo a non mandano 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 da una manata non mandano mandano no a man mano mi piace non mi piace non no non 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 modo no non nannetta anche di io non non c'è troppo voglio troppo morgioni trompo morti chi è che fa passi chi è che fa far vai a vendere le arance mezzo alla piazza vai a vendere le arance in mezzo alla piazza vado a giudice per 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 no vedete che ho voto in giro Sì